Un nuovo volume va ad arricchire la bibliografia della giostra del Saracino. Si tratta di Alberto il Cavaliere che rimò la giostra, scritto da Alessandro Bindi e Alessandro Boncompagni, che hanno restituito così un volume storico, Città di Arezzo, la giostra del Saracino, scritto nel 1936 da Alberto Cavaliere. Un raro volume che adesso diventa fruibile alla città grazie a Bindi e Boncompagni, che hanno tracciato la vita di Alberto Cavaliere e commentato il poemetto dedicato alla giostra del Saracino, rendendolo così di facile comprensione a tutti i lettori. Il libro, che ha suscitato interesse anche a livello nazionale, è stato presentato a Roma nella Sala della Lupa della Camera dei Deputati in piazza Montecitorio. Abbiamo riscoperto un testo che per gli aretini è imperdibile. Ci siamo incuriositi perché ha scritto degli ottavi dedicate al Saracino bellissime, dove in maniera fantasiosa parla di Arezzo, parla dei suoi monumenti, parla della sua principale manifestazione in modo bizzarro. Un personaggio che ha una caratura nazionale perché ha collaborato con le più prestigiose riviste dell'epoca e ha scritto testi insieme a personaggi come Achille Campanile, come Ettore Scola, Fellini, ha lavorato a Leia, che è l'antesignana della RAI. Un personaggio quindi di grande spessore culturale, umano, politico, che ha poi legato anche il suo nome a una cosa più piccola, ma molto divertente, molto significativa, che è legata alla giostra e alla nostra città. Copriamo un autore, un politico anche, che dal 1953 al 1958 ha ricoperto la carica deputato e che ci ha fatto vedere la giostra da un lato differente grazie a delle rime che Alessandro Migni ha recuperate alla Fiera Rintiquarato e che oggi sono uno splendido libro che sicuramente promuove la città di Arezzo e promuove questa splendida manifestazione. Il volume sarà presentato anche ad Arezzo giovedì 8 giugno alle 19 alla Casa delle Energie di Via Leone Leoni. Sarà un appuntamento rivolto a tutti gli aretini che potranno cogliere l'occasione anche per fare beneficenza a favore del Calcit.